Diciott'anni, di Tripoli, Libia. Questo cadavere è stato ritrovato a 78 metri dentro il vostro confine. I morti di frontiera non sono mai di nessuno. Con la negra morta, noi non c'entriamo un cazzo. Le regole, le regole, fratello. Non mi fare casini. La prossima volta neanche il tuo fratello ti passerà. Il tuo fratello no. Quando? Domani, sul punto alle 6. Il cacciere è sparito. Stavo per portarmi su un centrale. È scappato quei soldi. Avete tempo fino a domani notte. Altrimenti io qui faccio saltare tutto. Guarda che sta succedendo qualcosa di grosso e poi succede tutto lassù. Tu lo sai, io lo so. Ma quella funivea che porta in centrale è ancora in funzione? Non c'è niente, ma. Che sei matta qua dentro? Perché lassù non c'è niente? Che fai cercando a te? Che fai cercando a te? It's a great wide open desert For a fierce little girl To step inside and mess with the sun It's a great wide open desert It's a great wide open desert Sì